Ciao a tutti, oggi faccio un'inchiesta da paura Le hit estive e il distanziamento sociale In poche parole vi accennerebbi i motivetti dei canzoni estive vedendo se il testo rispetta le norme del distanziamento oppure i consigli del distanziamento Iniziamo subito alla grande con autostop di Shade che fa Cerco il mare in autostop, dai tuoi occhi un altro shot Dico io, ma proprio quest'estate uno deve cercare il mare in autostop e dove starebbe il passeggero, di fronte o di dietro De dietro vorrebbe rispettare il distanziamento De fianco sicuramente no E poi che accetti sconosciuti in macchina se state a cercare il mare in autostop Ma va con la macchina tua o con altro mezzo, per favore Passiamo al ciclone dell'odic che fa Scriverò di amarti sulle note di un ephone Fisso la parete, tanto non ti chiamerò Neanche stasera, non vale la pena E agosto ma si gela E qui dimo che il distanziamento rispettato Addirittura c'è la socialità in persona Perché dice Fisso la parete, tanto non ti chiamerò Neanche stasera Quindi sta sola sola E non vuoi sentire parlare di nessuno Vediamo Baby K che fa Non temo più le onde Sto già in arto mare Se mi dè solo un goccio che rimango a fare Eppure questa sta già in arto mare Sta sola sola Eppure Baby K sta a posto Vediamo il ama si rispetta Non credo tanto Perché fa Quando balli Il tuo corpo si muove col mio E questa notte sembra l'ultima Cioè che vuoi fare stanotte Il tuo corpo si muove sul mio E il distanziamento quindi sta Il primo arpezzo bomba dell'estate Karaoke di Bundabash Ed Alessandro Amoroso Che fa Il suono delle tue risate Il primo giorno di una nuova estate Ho voglia di fare tardi la sera Karaoke Guantanavera Insomma vuoi fare tardi la sera E fin qui va bene Però poi dice Voglio di riaperti qui tra le mie braccia In una piazza piena Oh sta piazza piena Oh E stavo un po' vuoti St'estate Prendiamo le precauzioni Non dico proprio vuotissima Ma ben distanziata Ma ben distanziata Poi andiamo agli assi FedEx Baciamoci e facciamo l'errore dell'anno Ma che sta di FedEx Distanziamento FedEx Cartellino giallo Quasi rosso E infine la perla Il sudore ci appiccica De Gabbani Ma che ti appiccichi Qua non si dovemo appiccicare Dovemo Stare distanziati Avete capito il mio pensiero Sulle hit stile Sono stato bravo So cantare bene Si Si canto bene Farò io Una hit A prossima estate Ben distanziata Ciao cori